ma che bello, hai detto? ma che bello, hai detto? ci chiamo il tifoso allora che c'è stasera? carnevale carnevale, tutto colorato tre filatti ma che ti ho detto mai? niente colorato sono contento, non mi chiedi perché sono contento no perché sono già cosa mispo sono contento sono già cosa mispo ma tu fammi la domanda perché sei contento? perché sono in pensione ma non è vero, non è vero non è vero ma mi ha dato la lettera nel monti si, ciao mi ha detto che tra 15-20 anni ho finito io, sono morto dai senti non le scemate quanti siamo stasera? ma la marea, quanta gente tutte belle maschere, maschere bellissime premieremo la maschera più bella il gruppo mascherato la coppia oggi i miei capelli ti ho fatto la cignola da ballerì no ma dico pino a pette facciamo un attimino guardate sotto che bello è carinata bene in farina oh vieni su ritorna su un attimo ma come mai come mai ti sei messa così eh quanti quanto tempo è durata la tutta la mara labia quando sto vestito? eh parecchio per innervosirmi va bene senti come si prospetta la serata? bella sicuramente vera come sempre auguriamo buona visione a tutti allora buona visione buona serata a tutti ah dove siamo? a proposito siamo a monte carlo siamo ma che monte carlo? a parigi ma che parigi? siamo a bareggio a bareggio e dove siamo? a parigi del po al bello? al bello del bagno ma il bello non è un piccolo beh vabbè chi sei contenta ti gode più contento buona visione ciao a tutti ciao carissima ciao carissima eh va prendo la maglietta e ho pegato il cerino mazza quanto è bello questo è bello quanto non va a fare eh vai che si uscita vai e che bello eh ma è nolezzato? sì fa risuscitare eh gli esseri piano praticamente tutte le cose una mascherina tolta apposta perché a un certo punto tratta e un prete che cos'è col vestito di rosso aiuta questi due ma non prenda il piano ma non prenda il piano io perchè io non non sia che anche io Il suo corso di un'esplosione E' un'esplosione Ma l'ai di un'esplosione E' un'esplosione E' un'esplosione E' un'esplosione Ma l'ai d'os metri Ma l'ai di chiamare Il suo corso di un'esplosione Mi tochi con lei Si vuole l'esplosione? Un peggiorino che questa sera Vi farà vedere un balletto artistico Di quelle mai viste neanche Alla scala di casa sua Vai che diamo il via al carnevale, vai! Il suo corso di un'esplosione E' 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 un'esplosione qui arriviamo in bianco che mi hanno portato la cuota la verità è un po' con me e un grande applauso per tutte le mani dei premiati tutte e due e a meno così siamo a posto vai teniamo così voce insieme dovete portarvi per primo il mio via, pronti? un reciseo, via! non ci posso credere dimmi dove sull'aeroportale veloce? non lo so la parrucca vai con la parrucca! ho visto che il primo l'avevi vinto tu il secondo l'ha vinto lui facciamo il finale, questa è quella vera è vero, ha vinto premio, diamogli da lui ho visto tutti i miei ho visto che il primo l'avevi vinto lo so io faccio il primo l'avevo